Ciao AnimaliNimale, è tornata finalmente la serie di Minecraft dopo il trasloco Eh sì, è l'episodio 25 e quindi, come avrete letto dal titolo, ci sta una persona speciale Se volete altri video di Minecraft, mi raccomando di lasciare un sacco di mi piace e condivisioni Che aiuteranno gli episodi ad essere visti molto di più e mi invoglieranno appunto a fare molti più episodi per voi Detto questo, buona visione! AnimaliNimale, bentornati in questo nuovissimo video di Minecraft nella mia vanilla Come potete vedere l'immensità che in realtà non è vero perché siamo solo all'episodio 25 Ma finalmente siamo tornati direttamente dalla nuova casa Capelli verdi come avete visto nel video dello speciale La camera disegnata, manca soltanto dietro per l'appunto il mobile che arriverà E quindi siamo nell'episodio 25 Ogni 5 episodi avevamo detto che avremmo invitato una persona speciale diciamo ad entrare e giocare nel mio server Abbiamo per l'appunto finalmente, o per sfortuna non lo so Sabrina! Guarda amore, sono con sale Guarda come corre veloce Come posso vederlo se non so ne ho dito? Eh immaginalo! Che bello, oddio, vedo sale proprio grande Tu adesso devi venire, chiaramente, alle coordinate che è molto vicino No amore, non so andare le coordinate Sto aspettando qua amore, mi abbraccia aperte proprio, apertissime Ma tu dovresti vedere delle fiamme, delle ferrovie, una casa, un monte rosso No perché io sono 84 E vai a meno 16 Ok Nell'ultima Ah nell'ultima? Tu mi hai detto solo due numeri Eh perché con la metà è l'altezza, chi se ne frega Eh io stavo guardando l'altezza! Ma ti ho detto, il primo e l'ultimo ti ho detto di guardare Vieni in camera mia! No, non vengo in camera tua! Devi trovare No, ma partiamo malissimo, partiamo Nel mentre arriva, quest'oggi volevamo fare una sorpresa Sempre se riesce ad arrivare da noi Alla nostra bellissima ragazza Amore non ho del cibo e sto perdendo la... il volt Oh ma devi seguirli i numeri, non devi fare l'interno al lotto Non ce lo faccio seguirmi tutti Amore vedo qualcosa e per forza l'hai costruito tu Che cosa? E' un ponte, sono in casa tua Che vuol dire in casa mia? E vedo dei polli Vieni verso di me, mi vedi? Guarda verso, ecco, ecco girati, girati, girati Mi vedi? Carmaturaio! Ciao! Ciao amore! Finalmente! Ce le fa? Oh va bene Già che parla questa, la ti ammai Allora senti, è pecora, ti arrangi, tieni Chi sono questi tuoi cani? Non toccarli perché ti ammazzano Quest'oggi volevo regalarti un qualcosa, farti una sorpresa L'anello di fidanzamento No Oggi ti porterò a spasso nel mio mondo, mi devi seguire, ok? Ok Neanche con la barca mi porti, cioè proprio devo anche nuotare Ma certo, ovvio Allora tieni questi Tieni anche questi qua, tieni Non li devi perdere Ti ho dato dei secchi Seleziona il secchio Mettilo sulla vacca Sui tuoi familiari Sì E prendi il latte Ma veramente? Sì, su tutti e due l'hai presi, metti tutti e due Sì, ma lo posso bere? Sì, puoi berlo, ma è solo contro gli avvelenamenti, non berlo Ah, non mi dà cibo? Raccogliamo dei fiori insieme Raccogli questi fiori Ok, brava Anche il roseto, amore No, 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 solo quelli piccoli Che? Prendi quelli piccoli Ne bastano tre Ne hai presi tre E? Perché sono rinati? Perché li ho rimessi io Era solo per farti fare le del lavoro Mamma, sei scemo Almeno abbiamo raccolti i fiori insieme Mettiti sul baule qua Guarda che li ho anch'io Guarda Bam Ah no, volevo aprirlo da su te Vabbè, ok Ora, manca un'altra cosa, ok? Dobbiamo prendere delle uova Quindi entra qua dentro Buttati dentro E controlla se ci sono delle uova Sei uova, amore Nei sei vanno bene Vanno benissimo Va bene, ok? Vieni con me, esci adesso Non rimanere Dal qua Fatto Bravissimo Amore, ormai sono bravissimi per ricordare minecraft Guardami che corro Stiamo facendo Secondo te cosa stiamo facendo? Se ti ho fatto raccogliere del latte È benissimo romantico Sì, ho capito Ma se ti ho fatto raccogliere delle uova Del latte La torta Bravissima Perché so che tu sei una gran mangiona Prendi questa canna da zucchero Ne bastano due Basta Due ho detto Due Due ingorda Ora le metti nell'inventario Cioè apri l'inventario Nella fabbricazione E vedrai che prenderei dello zucchero Lo so Mi era servito per i cavalli Ok, perfetto E ridammi indietro lo zucchero Stiamo facendo delle cose insieme, amore Non sei felice? Molto Ho queste ossa Pigliale Non so da mangiare, ovviamente Andiamo Anzi no Sta avvenendo buio E tu non hai vita E quindi Che l'hai un lettino per me Posso dormire il tuo letto matrimoniale? Si Purtroppo Che schifo Bianco Amore Eh mi dispiace Cambia colore Vabbè io dormo con la spada Per non Se no ti avvicini troppo Non si può ancora adesso Non noi coloranti Abbiamo fatto una bella dormita Io con una spada Così potevi non avvicinarti a me Troppo Che sei Sono la tua donna Però vabbè ok E con queste ossa Voglio farti un altro regalo Vai amore Andiamo vieni qui Dobbiamo andare a cercare un qualcosa Ora non so effettivamente dove cercare Ma troveremo Troveremo Non preoccuparti E tu non sai quello che stiamo andando a fare? Si che lo so ma è una sorpresa E' la passeggiata più lunga che abbiamo fatto io e te in 4 anni Si lo so che sei stanca E non vuoi correre Stavo per cadere Vieni un fiorellino per te Perché ti amo Beccati questo Scusa Adesso arrivano i cani Un paio dei cani da non so dove Ho una spada molto affilata amore Allora pensavo fosse un po' più facile questa ricerca Però vabbè Immaginavo Fa parte del mio grande regalo Un attimo Eh ma io vorrei sapere Sono curioso amore Lo scoprirai Tu continua Amore Perché stai rompendo la terra Perché stai rompendo la terra Non mi troverai mai Ah ma stiamo cercando una distesa Wow hai visto che ci sono gli iceberg Ci saranno gli orsi polari la eh Eh si Stiamo andando a prendere un orso polare? No Comunque non è vero Ti ho portato qua soltanto per fare una passeggiata E volevo vedere come la prendevi Ovviamente non l'hai presa in modo molto piacevole Perché hai già il fiore Ma siamo tornati a casa senza far niente No perché tu lì davanti a me Ma anche eravamo insieme a fare la passeggiata Ma come no? Ti sto soltanto mostrando tutto il mio Il mio paesaggio Wow che meraviglia Sei felice di questa passeggiata? No mi ha fatto schifo Ti farà meno schifo quello che ti farò vedere adesso In edicola ci sono i nostri tatac Ottimo Andatevi a prendere perché sono bellissimi Guardate questo è il mio Ah no Questo è il mio E questo è quello di Sasha No sto facendo vedere nella webcam amore 25 euro E' presente l'orologio di legno che è un camera mia? Funziona? Se batti le mani Allora Anche se urlo forte Amore possiamo continuare il nostro viaggio romantico? Scusa Guarda cosa succede adesso E li fai copiare Lo so amore tutti i miei episodi di minecraft faccio nascere i cani Ecco Avrai anche un cane tuo nella mia serie Questo è il tuo cagnolino Ah è mio Lo chiamiamo Zack Vai Vai Intanto Intanto dagli le ossa Dagli Ups Amore ti sta Ti sta Logo Ups Ma no ma dovevi lasciarmi le ossa almeno lo prendevo Vabbè prova a rilogare Ok niente E' uguale Non è mio Mi sa che non è tuo Vabbè è il tuo Però mi segue E' tuo Quindi com'è che lo vorresti chiamare vieni Zack Zacco No amore non segue te mi sa che segue me Andiamo di nuovo a dormire purtroppo perché con te siamo lentissimi Oggi abbiamo fatto un'altra giornata solo di passeggiata Vieni Aspetta amore guarda un secondo Zero gravity Guardami Sì Non fa ridere Prendiamo una targhetta e ha detto che lo vuoi chiamare Zacco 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 quindi Z-A-K-O Sì Ok Eccolo qua amore vieni a vedere Tadà Abbiamo un Zacco E' il mio Zacco Ok quindi adesso abbiamo un cane giusto Ora prendo Wow amore cosa sono barbabietole Sì Guarda qua amore prendiamo anche tre pezzi di Di grano E facciamo la torta La torta tua Guardami un secondo Sì Mi guardi intensamente Sì Beccati sto culo Grazie Grazie Bene io ti sto preparando una torta E tu mi dici becca di sto culo Grazie amore Sì ma è simpatia Manca lo zucchero Ecco qua Barababam Torta Guarda cosa c'è in mano Ma mamma mia che dolce La torta Non mi piace Non mi piace quella torta lì Però facciamo finta che mi piaccia Preparo altre due cose Di cui tu non devi avere preoccupazione Ok allora no Non guardo Mi giro al contrario Ma tanto non lo vedi Ce l'ho nella mia fabbricazione Ok amore ma Che fidanzata intelligente Hai mai visto una fidanzata che salta con un salmone in mano No Ora manca l'ultima cosa Ti farò una prova di resistenza per il mio grandissimo amore ok Sì però cosa mi dai se arrivo fino al ponte senza cadere Niente perché è facilissimo Ah Amore andrò a prendere Un oggetto Molto importante Il morso Sto prendendo delle cose per noi due Buttati anche tu vieni E' arrivato zaco No amore non ce la faccio Non guardi Dai buttati Sono sotto Ma quanto laboratorio segreto hai? Non è un laboratorio segreto È una fornace Perché c'è un carrello che fa avanti indietro? Perché questa è una fornace automatica Sto cuocendo una cosa particolare Solo per te Cosa? Eh adesso lo vedrai Ora abbiamo tutto Capirai adesso a breve Che cosa andremo a fare Finalmente il nostro picnic appuntamento romantico Su minecraft Ci sto Vieni Ti porto in un posto molto carino Dove potremmo vedere Ok Avremo una bellissima vista io e te Ti sto dedicando una torta Oh cacchio Fermo lì Fermo lì Ho qualche cagnolino eh E qui amore Ok Eh boom Ok è morto Ok amore vieni qua Qua è dove noi faremo il nostro picnic Perché abbiamo come puoi vedere Di qua Abbiamo di qua Si di qua l'oceano Wow che brutto Amore vieni qua Guarda Adesso Beccatelo Oh mio dio mi hai fatto prendere malissimo Questa è la tua sedia Questa è la mia sedia Ah Il tavolo Un attimo arriva Abbiamo fatto il tavolino Bellissimo Oh Ti piace? Mi siedo? Si la smetti di film di flingstone Con colosso in mano Sto fabbricando un'altra cosa Guarda Amore ma il regalino Adesso lo do Guarda Cioè Ops Bello amore cos'è? Non era Non era da mettere qua scusa Perché se sali sul tavolo si abbassa Si La pedana Ok Guarda qua Ti metto il vasetto Ah la pedana Grazie Il fiorellino La torta Perché la torta di fianco a te? Perché se no te la mangi tutta tu Un attimo che ho paura di aver lasciato il cane Esatto Infatti l'avevo lasciato qua Quando inizia il nostro appuntamento? Adesso Cioè in realtà è un po' tardi Perché dovremmo riandare a dormire Però vabbè E guarda Guarda con F5 E' veramente bellissimo Spero che ti sia piaciuto Finalmente poi ho fatto qualcosa di romantico C'è un problema Andiamo a dormire Prima che ci ammazza qualche creeper Ah eh Ok Ok Ora abbiamo il nostro appuntamento romantico Ma Tu Rimani pure lì seduta Non preoccuparti amore mio Ok Adesso manca L'ultima cosa amore mio La ciliegina sulla torta Mentre tu sei beatamente seduta qua Mi c'è levata un calzino E hai la torta La stiamo zitta E' la torta da mangiare Guarda amore Solo per te Sono tutta occhi Sei tutta occhi Ok Uno Solo per te amore eh So che non capirai ma è solo per te Sta cercando di capire Tu non fare troppe domande E' il simbolo della Nike Bravissima Proprio quello Lo immaginavo E' il portale del nether No amore Cioè davvero non ci arrivi Non è finito Ah Speravo ci avessi già indovinato Ma non mi sembra che è una ragazza molto intelligente Vabbè Forse così inizia a capire Ah un cuore Esatto Ah il cuore di Minecraft Che bello Ma lo stai inventando o ce l'hai disegnato da qualche parte? Lo sto inventando ovviamente Mancano due rosse e finito Ok Ups è caduto Ok Bellissimo Ti amo ti E adesso Possiamo finalmente Mangiare Mangiare? Esatto la nostra torta Guarda che bello Ah non il salmone No vabbè Se vuoi mangiare anche il salmone Amore questo era il tuo regalino Posso prendere una fetta? In realtà sei Ti ho nascosto una cosa amore Questo dove essere il regalo di San Valentino Ma non avevi tempo di registrare Ah Vabbè questo facciamo che è un regalo Per il prossimo San Valentino Eh ma non riesco a prendere una fetta amore Perché Credo che tu abbia la panza piena Fai jogging Corri intorno Corri intorno Corri intorno Ok Serve da solo fare un po' di jogging Ok io ho perso mezza coscia Vai amore mangia Vado? Vai vai Aspetta che taglio la fetta Gnam Io l'ho tagliata L'hai mangiata? Che carina Ah si Ok l'ho mangiata Vabbè amore questo qua Andiamo per domani a pranzo Esatto La torta Animale animale Questo nuovissimo video di Minecraft Può concludersi qua Arriveranno un sacco di nuove notizie Vi ho portato anche Sabrina nella mia serie Avrà per sempre il suo angolo picnic Con il cuore Non lo tagli mai No è tuo Lasciatemi raccomando un mi piace Per sostenere la serie Arriveranno nuovi episodi Non ho dimenticato Minecraft E voi L'importante è che Sosteniate la serie Con un bel mi piace Con un bello Una bella condivisione Amore Spero che ti sia piaciuto tutto E La torta fa meno nella vita vera Però Iscrivetevi al centro Guardate altri video bellissimi delati E non ci si becca ad un prossimo video Ciao Ciao Ciao